Salve amici e amiche, bentornati sul mio canale. Allora, il tutorial di oggi è su un altro famosissimo brano del cantautore Gino Paoli, La Gatta. Brano uscito nel 1956, è diventato famosissimo, tant'è vero che si sente ancora oggi. E io ho già avuto modo di fare altri tutorial su brani di successo di Gino Paoli, sul Cielo in una stanza, sul Sapore di sale, quindi non poteva mancare quest'altro grande successo. Tra l'altro è abbastanza semplice da suonare, come quasi tutti i brani di Gino Paoli. Mi raccomando però non fate caso alla mia voce, non sono un cantante, e magari alla fine, se il tutorial vi è servito a qualcosa, mettete un like, perché per me è molto importante, e magari iscrivetevi pure al canale. Mi raccomando, poi attivate i sottotitoli dove trovate le sigle degli accordi e le note. E niente, partiamo subito con la telecamera dall'alto. Allora, adesso andrò ad eseguire l'introduzione, che è un motivetto importante perché si ripete più volte durante il brano, quindi è importante anche impararlo, non è affatto difficile. E dopodiché andrò a fare le prime due strofe, la seconda strofa, il giro armonico è sempre quello, ma la seconda strofa ha una piccola variazione. Dopodiché, prima vi spiego che tipo di giro armonico Gino Paoli usa in questo brano e poi vado a rifare lentamente sia l'introduzione che le due strofe e vi spiego come le vado a fare. Dopodiché andremo avanti con il brano, ok? C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra a un passo dal cielo blu. Se la chitarra suonavo, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicino vicino, poi mi sorrideva e poi ritornava su. Ok, fermiamoci qua. Innanzitutto diciamo che tipo di giro armonico usa Gino Paoli in questo brano. E beh, è il solito giro armonico che usa in tutti i suoi brani, ovvero sia trasportandolo in Do, accordo costruito sulla tonica, dopodiché la sesta minore, che nel caso del Do è La minore, dopodiché la seconda minore, che è Re minore in caso Rio, e poi la tonica. Sì, la tonica, scusate, la dominante, che in questo caso è il Sol. Con questo giro armonico, Gino Paoli fa tutti i suoi brani. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulle labbra, che hai sulla pelle. Il cielo in una stanza, quando sei qui con me, questa stanza non ha più eccetera, eccetera. In questo caso la gatta, che non è fatto in Do, però è cantandola intonare in Do, abbiamo: c'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso, una vecchia, eccetera, eccetera. Quindi con questo semplice giro armonico fatto di accordo di tonica, accordo di sesta sulla sesta minore, accordo di seconda minore, accordo di dominante, cioè di quinta, lui ci fa quasi tutti i suoi brani. Ora, chiaramente, poi vanno fatti. Io ho fatto i tutorial di tutti questi, avete il link sopra e vanno un pochettino ampliati, cioè sviluppati, no? Quindi avremo, per esempio, sapore di sale, sapore di mare, che hai sulle labbra. Quindi tutte e quattro le note, gli accordi di questo. Di questo giro armonico, ma modificate, per esempio, poi non saranno tutti in Do, il cielo in una stanza mi pare che è Re, quindi sarà quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti, alberi, eccetera, eccetera. Come avete potuto notare, nel cielo in una stanza lui non usa la seconda minore, ma usa la quarta, perché in armonia si può sostituire l'accordo di sovratonica con l'accordo di sottodominante. Se andate a sentire, facciamolo in Do, non c'è tutta questa differenza. Avremo quando sei qui con me, usando Re minore, questa stanza non ha più pareti, ma alberi. Adesso usiamo il Fa, alberi.
vedete, non va a stravolgere l'armonia, no? Quindi lui in questo caso, nel cielo questa stanza, usa la quarta. Ma adesso passiamo alla gatta. La gatta noi la andiamo a fare in fa maggiore, perché in quasi tutti quanti gli spartiti è riportata in fa maggiore, quindi con si bemolle in chiave, ma lui, se andate a sentire, la fa in sol maggiore. Non la riportiamo in fa perché la trovate quasi sempre in fa maggiore, e quindi se andate a prendere lo spartito di chitarra molto probabilmente la trovate in fa. Anche se poi trovate un errore che dopo vi faccio vedere e vi spiego qual è l'errore che trovate in quasi, quasi non tutti, in tutti gli spartiti. Comunque, in fa maggiore voi sentite che c'era una volta una gatta che aveva una mano. Quindi sempre stesso giro armonico, ma in fa maggiore, che però va sviluppato diversamente. Allora, passiamo all'introduzione. Come la vado a fare l'introduzione? Innanzitutto abbiamo sulla destra il giro armonico che andremo a fare in questa maniera. Adesso faccio ta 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 con la voce ta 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 ta, quindi fa, re minore, sol minore settima, come vedete è un, questo è il sol minore settima, primo rivolto, secondo rivolto, quindi è il secondo rivolto del sol minore settima, e sono tutti rivolti, eh. Ripeto, la mia filosofia di accompagnamento è usare triadi e rivolti di triadi. Quindi dal fa, ta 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 ta, re minore, ta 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 ta, do settima, vedete? Questo non è un rivolto, ma è il do settima. Quindi ta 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 ta. Sulla destra abbiamo, lo faccio piano, ma chiaramente attivate i sottotitoli, sotto avete le note. Do si do si la sol fa mi fa re mi fa sol la, e va ripetuto ancora. Do si do si la sol fa mi fa re mi fa sol mi fa la sol, scusate, e poi finisce col do si do si la sol fa mi fa re mi fa la sol do. Ok? Andando unendo le mani. Che parte il brano, la prima strofa. La prima strofa, partiamo con la destra. Giro armonico sempre lo stesso, lo facciamo con la destra partendo in questa maniera. Ovvero c'era una volta, re minore, una gatta, sol minore settima, che aveva do settima. Questo è il giro armonico. Quindi dal fa, c'era una volta, re minore, una gatta, sol minore, do se, vedete che dal sol minore al do settima noi teniamo fermo il sol, il si bemolle, e dobbiamo soltanto muoversi con queste. Quindi vado a rifare. C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra a un passo dal cielo blu, finisce sul fa. Sulla sinistra facciamo pochissime note, ovvero il fa lo facciamo così, re così, re minore, si bemolle, andiamo solo a toccare il si bemolle, e il do settima facciamo solo questo. Quindi c'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta. Unendo le mani, facilissimo, io vado a fare poi questo lavoro molto delicatamente, ovvero col pollice, col il primo, la prima nota degli accordi la vado a ribattere. Quindi c'era, adesso non la ribatto, faccio solo c'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra aperta
a un passo dal cielo blu. Volendo potete non ribatterla, io invece vado a fare c'era, molto lentamente, molto piano. C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra a un passo dal cielo blu. E qui ripete. Io lo faccio due volte, ma basta una volta, eh? Dopodiché c'è una variazione molto più facile, nel senso che c'è fa. Vado a prendere le ottave, ovvero c'era una volta una gatta. Anzi no, qui le parole cambiano. Se la chitarra suonavo, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicino vicino, poi mi sorrideva e poi ritornava su. Ok, semplicissimo, sono tutte ottave, il fa, il re minore, il sol e poi il do settima, facciamo solo do e mi. E di qua invece prendiamo l'accordo in questa maniera, ovvero sia se la chitarra, vedete, fa, la chitarra suonavo, re, sol minore settima, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicino vicino, poi mi sorrideva e poi ritornava su, finisce sul fa, unendo le mani, facilissimo. Io faccio sempre questo, ma potete anche evitarlo. Se la chitarra suonavo, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicino vicino, poi mi sorrideva e poi ritornava su. Ok, adesso rifaccio dall'inizio l'introduzione, queste due strofe, e poi vado avanti con il breve passaggio che è quasi parlato, eh? E poi ve lo spiego, ma è molto, veramente molto semplice. Quindi, ricominciando da capo. C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra a un passo dal cielo blu. Se la chitarra suonavo, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicina vicina, poi mi sorrideva e poi ritornava su. Ora non abito più là, tutto è cambiato, non abito più là. Bellissima, bellissima, come vuoi tu. E mi fermo qua. Scusate che prima per leggere le parole ho fatto un piccolo errore sul sol minore. Sono anche un po' stanco. Allora, com'è questa variazione? Questa variazione a un certo punto. Ora non abito più qua. Si bemolle, settima più. Si bemolle. Questo è il si bemolle settima, si bemolle settima più. Leggete sotto le note che compongono questo accordo. Ora non abito più qua. Sul qua mettete il si bemolle diminuito, vedete? Diminuito, scendete, vedete? Dal si bemolle sette più scendete. O salite, fate come volete. Poi ancora tutto è cambiato, non abito più là. La minore, ho una casa, re minore, bellissima. Sol minore settima, bellissima, come vuoi tu. Ripeto, ora non abito più là. Tutto è cambiato, non abito più là. Ho una casa bellissima. Bellissima, bellissima, come vuoi tu. Con la sinistra facciamo poche note, facciamo il si bemolle settima più, prendiamo solo si bemolle e fa, dopodiché il si bemolle diminuita, prendiamo si bemolle, re bemolle e do.
quindi facciamo ora non abito, volendo potete metterci anche il re, eh? Ora non abito più là, tutto è cambiato, non abito più là. Poi la minore, prendiamo il la, il do e il la, il mi, scusate, ho una casa bellissima, cioè il minore, il sol, prendiamo sol e fe, scusate, bellissima, come vuoi tu, rifaccio, ora non abito più là, tutto è sbagliato, tutto è sbagliato, tutto è cambiato, scusate, non abito più là. Vedete, pure a me mi viene a mettere il re nel si bemolle settima, ma potete anche evitare, quindi ora non abito più là, tutto è sbagliato, e ancora con sto sbagliato, tutto è cambiato, non abito più là. La minore, ho una casa bellissima, bellissima, come vuoi tu, unendo le mani, e il si bemolle settima più, ora non abito più là, tutto è cambiato, non abito più là, la minore, ho una casa bellissima, bellissima, come vuoi tu. Allora, vi stavo dicendo prima, in alcuni spartiti, dove è il brano in fa maggiore, quindi fa re minore, sol minore, settima, do settima, invece del si bemolle settima più trovate il la minore. Ora non abito, errato, è sbagliato, ora non abito più là, trovate la minore, si minore, che è completamente sbagliato, anche perché se andate a vedere la tonalità in sol che troviamo in alcuni spartiti ed è quella veramente originale, ci sarà un do settima più, quindi ora non abito più là, e un do diminuita. Quindi se noi andiamo a prendere un tono sotto, andiamo per forza sul si bemolle settima e si bemolle diminuita. Ok? Quindi se nel sol avremo ora ora non abito più là, in fa maggiore avremo ora non abito più là. Ok? Quindi non andate a fare la minore e si minore settima, ma è come scrivo io, si bemolle settima più e si bemolle diminuita. Ok? Allora, fatto questo, lui riprende come prima. Ma io ripensa una gatta che aveva una macchia nera sul muso, a una vecchia soffitta vicino al mare, con una stellina che adesso non vedo più. Che c'è questo, ovvero sia, c'è, se lo volete fare, cioè c'è prima, dopodiché fa, praticamente fa il tema, ma è molto semplice. Se lo volete fare, sulla sinistra abbiamo il solito giro armonico che prendiamo in questo caso così, la da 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 da, fa re minore, sol minore settima, do settima, fa la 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 la. Ok, mentre di qua seguiamo queste note che trovate scritte sotto, partiamo col secondo dito, vedete, secondo, primo, secondo, per ritrovarci poi giusti e non fare strani strani giri con le mani, ok? E quindi andremo a fare do, re, mi, fa, sol, la, la, so, fa, sol, la, sol, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, mi, re, e finisce fa col fa, ok? Unendo le mani molto piano. Io qui faccio due volte, potete fare anche una volta sola, e quindi faccio piano.
a fa piano, mi impiccio, lo rifaccio ancora più piano se mi riesce, scusate. Che mi rimproverano spesso di andare troppo veloce, però più piano poi veramente mi diventa. Allora, fatto questo movimento eccetera, si ritorna a fare il solito che è uguale esattamente a prima, quindi adesso farà ora non abito più là come prima, tutto è cambiato, non abito più là, ho una casa bellissima, bellissima come vuoi tu. Poi riprende per l'ultima volta ma come prima, ma io ripenso a una gatta che aveva una macchia nera sul muso e a una vecchia soffitta vicino al mare con una stellina che adesso non vedo più. No, scusate. Che è la parte finale. Quindi pa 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 pa. Ok? Nel finale quindi abbiamo do si do si la sol fa mi fa sol la sol re mi fa e qui sempre questo. Il do settima che adesso ho saltato l'ho fatto più velocemente. Ok? Il fa lo potete saltare e far partire dal re minore. Scusate che anch'io mi confondo col ritornello. Vabbè, questo lo dovete imparare, ve lo scrivete, ma insomma dopo fatto qualche volta si fa benissimo. Ok? Mi pare che vi ho spiegato veramente tutto. Rifacciamo il finale. Il giro armonico è sempre questo, non cambia mai. E quindi sarà da si do si la sol fa mi fa sol la sol re mi fa. Ok? Lo andiamo a rifare tutto da capo senza interruzioni, ok? C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra a un passo dal cielo blu. Se la chitarra suonavo, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicino a vicino, poi mi sorrideva e poi ritornava su. Ora non abito più là, tutto è cambiato, non abito più là, ho una casa bellissima. Bellissima come vuoi tu, ma io ripenso a una gatta che aveva una macchia nera sul muso, a una vecchia soffitta vicino al mare con una stellina che adesso non vedo più. Tu, ma io ripenso.
casa una gatta che aveva una macchia nera sul muso a una vecchia soffitta vicino al mare con una stellina che adesso non vedo più. Ok, e finisce così, in questa maniera. Penso di avervi detto tutto. Ok, il brano non è affatto difficile. Ci rivediamo quindi al prossimo video. Grazie e arrivederci.